Allora io vorrei fare altri salutini, voglio salutare a Inna, voglio salutare Angela, a Isabel e poi voglio salutare a Lucia dalla Germania facendoli tanti auguri per domani perché domani è Santa Lucia, San Luciano e quindi un augurio in generale a tutti i festeggiati Un bacione anche da parte mia per tutti quanti i miei fans di Germania, Lucia, Velia, Giovanna, all'amico Francesco A tutti, a Francesco Mollo, a Daniela, a tutti quanti veramente con un bacione forte forte da parte mia Allora prendiamo la prossima telefonata, vediamo se ci filtro la strabella telefonata Pronto, ciao chi sei e di dove chiami? Buonasera Ciao chi sei e di dove chiami? Elisa da Frattamaggiore Ehi Elisa, ciao! La canzone te l'abbiamo dedicata Eh sì, l'ho sentita la canzone, grazie Prego Elisa Dicci tutto Elisa Senti Mario, per piacere, mi puoi passare un attimo a Mary? Eccola qua Sto qua, dimmi Comunque Mary, io saluto a te con tutta la tua bellissima rispettabile famiglia Ti ringrazio a ricambio Poi ti ho visto, poi ti ho visto, sei una bellissima donna, nonché Mario Lassi Va bene, grazie, grazie Elisa Puoi farci tantissima corona a tua figlia Giulia Va bene Grazie Ti ringrazio che ti darò un'altra nipotina Sì A tuo marito e al tuo bellissimo principino Ti ringrazio E poi vorrei salutare Elisa da Roma Elisa da Roma Elisa da Roma, sì Va benissimo E' gentilmente, Mario Lassi Mi fa ascoltare un bellissimo cano tuo e dei versi successi Va benissimo, sì Ti faccio ascoltare dinta all'anima Da parte mia me l'autotetico A mia figlia Mena, a mio figlio Luigi Va bene A mio marito Antonio Nonché a Mario Lassi Grazie, grazie Ricambio con tutta la tua Maro, che mi fai sentire? La bellissima canzone, il titolo dinta all'anima Una mia canzone di successo E' bellissima, è una bella canzone Tanto tempo fa, diciamo tanto tempo fa Un po' di anni fa Va bene, Mario, guarda che io ti ho chiamato Fa non dimenticarti di salutarmi Sì, ne siete tantissimi Purtroppo io non riesco a salutare tutti quanti voi Ma noi ti abbiamo salutata? Poi vedrai nel video No, Mario capisce, Mario capisce Sì, l'ho capito Ci sono, c'ho un sacco di messaggi Alcimento, Mario, non so più la tua falsa No, devi essere sempre la mia falsa Io vi ringrazio che ne siete tantissimi Purtroppo non riesco a salutare tutti quanti voi Poi man mano che riesco a vedere i messaggi Va bene, allora fai tutto bene Ti ha detto una bella canzone Va bene, Lisa, non ti preoccupare Poi ti dico una bella canzone, ok? Da parte mia Da parte mia, da parte mia, tutta a Mary Va bene Grazie, io ricambio Va bene, Lisa, ti abbracciamo e ti salutiamo A Mary Mary Dimmi Dimmi Mary, a capo te Ma Vai, quasi da me Enzo, alla grande Che baci il testo del sinistro, vai Ok, ciao Lisa, un bacione Lasciamo la nostra Elisa Eh, Mary, alla grande Enzo, che baci, volano Allora, salutiamo anche La nostra amica Marcella Da fuoricrotta Con tutta la sua famiglia Poi voglio salutare Alle mie sorelle Rita, Linda e Amelia Mi associo E i miei fratelli Giustamente Salvatore e Ciro Con le rispettive famiglie Allora, ciao a tutti